Ok, terzo match Non malighiamo Terzo match Siamo un po' affranti per match 2 Perché poteva veramente Colpa di Magni Ci è scappato l'orologio Poi game 2 Non siamo stati molto fortunati Perché abbiamo Flodato Lui ha topdeccato proprio il turno Prima che noi chiudessimo Il game Vabbè, Magic è anche questo Noi abbiamo fatto un errorino all'inizio Ah, sta qui Se ben ricordo Non è molto figa L'abbiamo usata una volta Lo screiamo 2 Per stare dalla banda del frumentone Cosa dici? Bello Sì, sì, figo L'artefatto Cazzo Ora, forma cosa l'abbiamo già Questo è l'unico removal Anche qualcosa, vero? Eh Top, cosa dici Magni? O andiamo in cerca della terra? Prima di metri a sotto Via, via Cerchiamo di essere celeri Non voglio perderne un altro tempo Voglio perderla per schiaffi Lose for schiaffi Quindi intanto è un 1-2 volare Poi, dopo 2 carte ci sembra la terra, no? Non le metti così tu? Cosa? 2 carte, terra Adesso viene fuori la foresta Aia Questo è forte Questo è forte Vai, soca Aggro merdo Abbiamo appena detto di no All'unico volante Vabbè, stiamo qui, dai Questo lo immoleremo contro il muro Sì, è da fare Perché Lui ci attacca già per 5 danni E noi Non vediamo la quarta terra Che ci permette Di Rischiaffeggiarlo A nostra volta Questo sai che Se ci giochi intorno Fai un 4-4 imbloccabile Se lo incanti qua Ma veramente fortina Quella creatura lì Fa delle cose stronzette Ah, non si è chiuso? Ha qualcosa da attirare Il suo? Ah, sì Deve aggrare ancora? Non ti tiri agli imbloccabili Dopo, vedete O Quello? Beh, qualcosa lo facciamo Whenever you cast a cast Ma c'hai counter Non ci credo c'hai counter Ah, vabbè Ah, ok Ah, perché vedi che non ha il trick Ok, ci segue la creatura Va bene Beh Ma Ma Ancora Beh Cazzo ne frega Non ho tre merdo Di che provi a parare quello dopo? Facciamo un 4-4 Imbloccabile Buona mostra Quello lì dice Quando diventa il bersaglio Eh Sì E quello lì quando entra Stapa una creatura bersaglio Sì Ma credo che sia un'abilità Dice Quando una magia Ah, ok Questa entra in gioco E fa l'abilità Ok Ma ci sta picchiando Con 1-2 Vergogna Perché se no Potevamo fargli tre delle robe E poi dopo Poterlo E vai Mo Figa Abbiamo già la side money Lui attassa Scraia tutti i turni E può rendere le creature imbloccabili Eh Facciamo questo Boom Boom Sì l'arco L'arco Adesso facciamo Tanto attacchiamo per 4 E lui va sotto Scraiamo Terra Hai rotto il cazzo No dai Sotto Adesso? Sì Io voglio vedere magie forti Ah ci hai già? Possiamo tirare Dopo possiamo tirare Ok Mi hai convinto Tutte le volte che sono Sì però Mi hai convinto vai Tutte le volte che le mie tesi Sono piuttosto sconfusionate Mi convinto Esatto mi convinci Mi piacciono le tesi sconfusionate Arco Una carta blu Per attaccare Comunque la merda Tomo Ah cazzo Ma sai che noi gli mettiamo Il segnalino Sì sì Tutte le volte si ingrossa Quel 5-5 lì Se lui cade una caricatura blu Può attaccare con Con merda Con? Con tassa Eh sì Con la devozione Ah sì No è 3 3 scusa C'è tassa 5 Ah sì Vabbè tassa e tassa Chazzo E che te devo di E' peggio del vino Ah cazzo Codiniamo già 5 vite qua E' peggio del vino Eh sì In pratica Cazzo però un dio è un dio eh Ma dio Dai Dai che voglio andare fuori A peatate Ok dai Ferisci Io vado al bloom Dove vai scusa Al bloom Al bloom No il venerdì c'è il concerto Di chi I bambini sono il sabato Ma dai c'ho la punta con la tippa Oh adesso te la dico Che fio del vino Eh sono Sono così furbo che esco con una tippa che ha il palo Vediamo di te E' vero che è pieno di cagni E poi Ma smettila Quel canchero maiale lì Smettetela Far quelle cose Io gli metterai il tokenino Con due Ti restano quattro Lo puoi stappare Sì Ti piace? Sì Sì Putt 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 Lì Eh puoi fare anche questo? Sì Cosa preferisci? No sai cosa ti dico? Invece fai questo Stappi questo E gli sacchi questo Ti piace? Dopo Allora questo attacca intanto Giusto? Ah quando c'ha flash Esatto Lui attacca col suo muraccio di merda Tu questo fai Basta Basta Questa botta Non mi convinci più Magni Giochi questo di flash Gli lo stappi Gli spacchi il muro Te capi Biela Cazzo Tassa è forte Calcolando che per La statistica Di Magic Online Uno vede sempre le solite Due Tre Le solite dieci Dodici carte Tassa ce la ciucciamo Per almeno Un altro game Lui speriamo si ciucci il nostro Bow of Bow Nilea Dai dai Nilea Si Vieni vieni Tanto c'è l'Innes Lui ha impostato la race Adesso lo Fottiamo Sai che quasi quasi saccherei lui Non metterai il pentaglio lei? Cosa dici? A ripentaglio Tre tre si gli da tipo Più due Più zero C'è il tri più due Più zero di genere Nero Carino No io Userei questa Magni la farei sbattere qua contro Cosa dici? Beh bene Ora facciamo così Guarda eh Oh Facciamo Esatto Pariamo una creatura Ultra piccola Dai che gli toglie anche un blu Esatto Esatto Bravo Jayard Non ci avevo pensato O c'è rimasto male Non ci ho pensato io O c'è il counter C'è i days C'è il days eh Si si costa due E devi No costa uno No costa due Counter A meno che non paghi uno Dai Non è forte come days Ok Si Mi piacerebbe Ai milk Lion Caloo Ok Dichiari bloccanti Ora questo sbatte col blu Bang E questo sbatte contro il muro Bang Eh si Non trickare Per cortesia Hai due carte in mano Sei un nero blu Non hai counterato Non hai rimosso Bravo Sei un negro di blu Così mi piaci Sottomesso Ok Oh che cari L'hai scaricato Si Però Secondo me Ha qualcosa da tirare Vuota Due Vuoi dire che abbia preso il coso Il Il 1010 indistruttibile Chissà Bello Ehm Sei Come il culo del cammello Ah io farei E poi tiri questo Eh Agni Ti piace Si è imbloccabile Fai il 66 E' un amico Scrai Bello Top E' un imprenditore alto Agni ha un tre vite Puoi cariare quello che Guadagni Che guadagni cinque Si Esatto Agni ha cinque Si esatto C'è anche il nostro Bell'arco Chi si chiama Bov Bov Tipo ci abbia ribaltato Sto partita Guardiamo con la tua Tassina Ha A tre Deve avere cinque vero? Che fai? Ah se non hai Damnation Se non hai Out Out Ci vai Te Fai coming out Dai vecchione Ci sto pensando Non ha risposte Le ha? Farito oscuro Ventomb Dai Lo devi fare Basta Basta fare cose Eh beh beh E allora? Perdi anche una vita Un due volare Ma esatto Perché? Cosa fai? Per questo Babam Ah ok Oh Mi hai ripreso vite Due tre Quattro Vabbè Quattro Vabbè Otto Sei set Va a uno Il bomber No adesso tu peschi la bomba Tiriamo anche quello No il tre tre no Magari No attacca Ah si se peschiamo un trick ha perso Eccolo Ah no è vero lo sapevamo anche che pescavamo quello Che bei giocatori Allora però lui comunque va a due Potremmo sparargli il volante E una carta in mano O prendere tre vite Adesso starei open Cosa dici? Ah cazzo è vero che abbiamo death touch Ma li dimentico queste cose Dendaci Puoi tirare questo Si mi piace Facciamo così Non attacchi Si Porca troia Fai anche scrai A death touch Cosa ho visto? E' vero potevamo attaccare che a death touch Mi sono dimenticato Ah niente Magni scusami E' arrivato il misclick No è arrivato Polucranos Polucranos E poi facciamo l'imbloccabile Si Esatto Un'arcata di qualche roba Qualche tipo vai Prima che attacchi Gli puoi fare i danni A quel 2-1 merdo Vuoi attaccare sicuro Sai che se fa devozione Non succede niente Non succede niente No perché non travolge No Non la porta a casa Aspetta No 2-3 4 Che devozione ha? Ah Se vedi un altro di quelli neri Ci fa 4-5-6 danni No però li può rendere imbloccabili Noi possiamo guadagnare 3 però Noi possiamo guadagnare 3 Noi possiamo anche sparare a lui Però ci conviene guadagnare 3 Comunque sono 2-3 4-5-6 Ok Cosa fa con i return? Oh Game 1 vinto Bene Allora Abbiamo fatto entrare il counter Alla faccia dei magni Cazzo 3-3 Polucranos No Dai teniamo Proviamo a tenere Solo per lui? Solo per lui E non ti piace togliere creature? Abbiamo appena detto che è lento Fa troppo a 1 No Grazie Dio del magic Che ci vuoi bene A noi inscimmiati E abbiamo Polucranos Però non abbiamo la seconda isola Per counterare Non abbiamo anche il counter Anche quel cazzo che è rampa L'abbiamo visto poco eh Dai Basta fare troppo a 2 Cosa fa questo? Un 2-2 niente? Ma dai Ma cos'è? Ma cos'è? Ma cos'è quella muffa lì? Però in realtà In realtà ci ruota il culo Perché ci fa malissimo Questa qua Ah per adesso ci spacca Ci fa 4 danni Quel bagaglio lì Pensa se non toglievi Il 3-3 al terzo Potevi pescarlo Adesso sei forte Adesso pescavi il counter Il counter Faccio un po' Dio ma veramente Spero di non Se vediamo No Dai cosa vuol dire Tassa di terzo In draft Guarda Te quando non vuoi Far andare avanti le cose Porti sfiga Adesso gli facciamo Polucranos Che è un 7-7 Con questo Gli facciamo un disastro Gli facciamo Lascia pure che Tassi Adesso gli tiriamo Polucranos Però non ha fatto vedere Neanche un removal È strano che Nero Non abbia neanche un removal È meglio per noi Sì ho masto di merda Già 3 carti in mano Mi fa ad avere 3 carti Ma ha ligato? Quindi non è È forse un pro È un pro malligan A maligato È a favore dei malligan Favoreggia i malligan Noi tiriamo Polucranos Sta dalla banda Del frumentone Se lo countera Sono chiazzi Non ce lo countera più Dai ma basta Quei muri merdi lì Però in blu lì Non sono forti Quei muri lì E noi intanto Vediamo delle terre Ha solo sta bomba qua Che è indegna Si dai uno che gioca Agli 1-1 Al primo Noi intanto Lo incantiamo Gli tiriamo un 6-6 Quando? Anzi Gli aspetterei Il gigante bentico Eh sì Cazzo lo mostrifichi Diventa un 6-7 Con questo Ma tu si fai due danni Si si aspettiamo Il bentic giant Magni A manetta Dopo Lucrano Solo teniamo lì A minacciare Anzi Spariamo questo bagaglio Qua adesso Così si tappa Quell'altro Dico sai che Spariamo quel bagaglio lì Esatto Speriamo Non voglio guardare Vado sotto Comigata Bella mi piace Intanto tassa Gliela puoi sbattere sopra Allora tu puoi fare Mostruoso Spari a lui Questo si tappe Attacchi con un 7-7 Lui potrebbe avere il trick E chi se ne frega Eh vai Dagliene Dagliene Prima Si ammazza quello Boom Milk Non rompe i coglioni Ma tanto ormai St'entrata Bam Ok Quello si tappa Si tappa Si tappa E via E sulle montagne russe Sbadabam Ok Siamo felici Perché è forte Poi arriva il gigante Bentico Che il turno dopo Diventa un disastro Diventa Sono già qua che godo Tipo diventa un disastro Il Bentico Già L'ex proof Non ce lo rimuove più Non ce lo rimuove più Poi se vediamo Forma cosa Ciao È chiusa la partita È meglio se lui Grande Ha passato Attacca con tassa Tu devi far riprendere Eh si Metti sopra Beccatelo È andata L'ha fatto entrare No Ma perché Non ho attaccato No Abbiamo un 7-7 Non ho attaccato Dio santo Regalare i turni Dio tassa Se sei forte Giocare a Magic Perché non volevi perdere No ero già lì Ti giuro Ero già lì Che pensavo Al Bentic Giant Super impastato Di incantacreatura E ora ho detto Ma signor Chi se ne frega Dopo c'è il Giant Il Bentic Giant Che è un devasto 5 5 6 6 7 7 8 Che carino Oh sì Va bene Non è mica il top Questo ragazzo Adesso gli dia una rata Che se la ricorda Va che va a piangere Sul ponte Di Panaro Tipo veramente peccato Per il match 2 Veramente peccato Il tempo Ogni tanto Ci lasciamo punire Dal tempo Allora Dai spara di aure Vai E vesti Infierire Infierire Tutto Voglio fare tutto Magni No no Tutto vai Ex proof Cosa lo tira via Non tira via con niente E quel bagaglio Cosa lo tira via Un 6 E' un 7 8 Adesso Guarda quelle frecce lì Come girano Non tira mica più via Se ci fa sacrificare Sacrificiamo Polucranos Minchia Guarda lì 14 danni In Da Club Eh uno l'ha mandato In Da Club Lui Cioè devozione Non la fa più No dai Questo qua Secondo me L'abbiamo portato a casa Non riesco a pensare Come può fare A venire fuori Da questa cosa Con questo Abbiamo creatura Da sacrificare Volendo Adesso ne mettiamo Un'altra 2-2 volare Dai Flink C'abbiamo una race Di 15 danni Dai fai l'idiota Attacca dai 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 No ci salta più fuori Anzi Li mettiamo giù il parante Adesso Boom Un 8-9 Eh sì Prossimo attacco Becchati Mol parante Adesso ti prendi Tutta la furia Di aver perso Match 2 Vai Sì ma stiamo Giocando contro niente Ma vai giù Bello Ma vai giù Ma io voglio il trick Per chiuderla Ma come fa A venire fuori Da questa situazione Lui Non ci salta mica fuori Cioè neanche Parlando assurdo Neanche se tirasse Coso Neanche se tirasse Grizzelbrand Ci salterebbe fuori Mo Grizzelbrand Cosa fa? Oh removal Eh che pal Osticolo Minchia che giocatore Forte So Caminchia Tipo non la può Mica portare a casa Così Ti odio Se la porti a casa Così Abbiamo anche il flash Che stappa la creatura Cioè dai Sì sì No abbiamo questa Che stappa Adesso ti chiamano Con tutto E l'abbiamo già usato Il mostro Non è che puoi sparare Quando ti tira Lo fai una volta Mettila a culo di sparare Lo puoi fare una volta Bomber Ma basta Puoi fare una volta Con Già dei miei patti Sì Hai Stato porco Di ararsi Il board Oh ce la da Ce la da adesso Sicuro Dai imparare a giocare Ce la da Ce la da Oh certo che però Anche lui Con un'isola Così tira Damnation Vai Questa sfighè Oh Mi hanno vinto Da vabbè Mi dispiace Moltissimo Per Per match 2 Veramente peccato Perché Era un mazzo Alla nostra portata Comunque Dai Due match su tre Abbiamo piccato Il nostro Terzo Polucranos Siamo contenti Dai Poi dire che adesso Andiamo Ok Goli Magni E JR Adesso Andiamo a Pelò Buonanotte a tutti